Giovedì 20 gennaio dalle ore 9 sulla piattaforma Zoom, importante appuntamento annuale con le Agri Startup, un evento di Veneto Agricoltura, quest'anno organizzato in collaborazione con il Politecnico di Milano, dedicato proprio alle innovazioni in agricoltura, grazie a quelle che sono le Agri Startup, dei giovani in particolare. Siamo in compagnia con il dottor Antonio De Zanche di Veneto Agricoltura, che è l'organizzatore di questo importante evento. Antonio, cosa succederà allora giovedì 20 gennaio? Allora, giovedì 20 gennaio si parlerà di innovazione e quindi tratteremo gli aspetti che riguardano le sfide della sostenibilità dell'agri-food, i trend dell'innovazione, nonché si parlerà delle start-up come motori dell'innovazione sostenibile. Dopodiché ci saranno 5 start-up che operano nel settore agricolo che presenteranno le loro attività, i loro servizi, i loro prodotti, quindi sarà l'occasione di conoscerle e di conoscere soprattutto le innovazioni alle quali stanno lavorando. E riusciamo brevemente a spiegare, a dire quali sono queste 5 agri startup e soprattutto quali sono i prodotti e i servizi che presenteranno? Certo, allora iniziamo con la Evia, la quale è una startup che aiuta le aziende agricole ad ottimizzare la gestione della nutrizione, della difesa e dell'irrigazione delle colture. Poi abbiamo un'azienda, una startup che è Sfera Agricola, la quale è dedita alla produzione di ortaggi in serra idroponica attiva e con un'alta qualità dei prodotti privi di metalli pesanti e altri inquinanti. Poi abbiamo la Elaisia che propone un sistema di supporto alle decisioni che previene le malattie in vigneti e uliveti. Abbiamo ancora la Wolfarm che è una startup che propone tecnologie per la vertical e indoor farming. E infine chiudiamo con la Farm for Trade che lavora su soluzioni tecnologiche per il settore zootecnico. Per partecipare cosa bisogna fare? Bisogna iscriversi, si va sul sito di Veneto Agricoltura nella sezione formazione e si va a vedere il programma del corso e all'interno del programma ci sono tutte le istruzioni disponibili per l'iscrizione che può essere fatta anche pochi minuti prima dell'inizio dell'evento.